Musica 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 E' cerca di lavorare Ehi vieni qui perciò Eccomi e tutti da direguere Ciao a tutti Adesso noi apriamo Adesso noi apriamo lo spettacolo Va, parli tu Ecco noi Parpariamo lo spettacolo dei burattini Ciao, ciao dei Pijamas Buon diventimento Ciao, ciao Eccoci qua Peppa, eh Tu ti fai di chiamare i Pijamas? Sì, andiamo E daccici o nemmassi Adesso io mi perfumo A cupetta Ciao, ciao Ehi Ehi, chi ha usato? E' andato a cupetta E' andato a mettersi il suo vestito da cupetta Perché si sta a formare un po' Guarda Così, così Andiamo a soffarci anche noi